Papà, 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 papà. Logì tanto un pettone ti si sponde e metto appimia e da sotto il camicione, starta fuori la pancina. Ma perché ce l'hai mettuta quella panza abbottata? Mi rispondi, bambinone, pensi sempre a mangiare. Che bella panze che tieni, che bella panze che hai. Me la dai, me la dai, me la dai un po' di panze. Le raggiungo un po' alla mia, che tranquilliamo tutte e due. Così aumenta laованza e ciò understand me, quando io giungio. Che c'è fatto? a gettare per la Messia, a per la specie allora si avvicina, quando saremo insieme a te, la grideremo in venuto a vivere.